Dopo gli scrutini del referendum e delle regionali di ieri, oggi è stata anche la volta delle amministrative. Nel Cilento, Vallo di Diano e Alburni al via lo spoglio per 12 comuni che, essendo al di sotto dei 15.000 abitanti, non hanno previsto ballottaggi eleggendo i nuovi sindaci. E dunque a Casalvelino il nuovo sindaco è Silvia Pisapia, a celle di Bulgaria, Gino Marotta, Ispani Francesco Giudice, a Laurino riconfermato Romano Gregorio, a Lustra è eletto sindaco Luigi Guerra, a Pertosa Domenico Barba, a Polla Massimo Loviso, a Sassano nuovo sindaco Domenico Rubino, a San Giovanni Appiro Ferdinando Palazzo, a Sant'Angelo a Fasanella, Gaspare e Salamone e infine a Sicignano degli Alburni Giacomo Orco.